Etna. Passarono mesi, stagioni annati, milioni di foghi scolumiti io avevo tagliato, spriziati di vento a calata di usuli. Migliari di discorsi avevano scidicato fora dei nostri pensieri, e i voci di ligeri, ligeri, ne avevano passato di sopra. Cent'un'ora di dolori ne avevano angustiato, e cent'un'ora di allegrizi ne avevano umbriacato, a vita. Deci, ancora naucideci, così amari e storti ne avevano arritettato i cori. Un picciotto mi l'aveva guardiato, idro e idro sui lamenti. Pimmisi, stagioni annati, io ci annati ancora. Io l'avevo tagliato, cuo puteggio, marchiati cuo ferro caudo, sopra di me stissa, il suo coraggio, il fuoco, da sua carusanza girinosa, i sobirgizi, la murisoppi mia e magari pitidda. Idro guerra. Idra, sempre idra, auta auta e terribili, dimostrusa pudenza, a montagna. Sceul e contentizza da vita noscia. Qui io so ciumi di lava infucata, ca vanno scinnendo di vucci e spirendendo diventano tanti spiricelli rossitti. Qui pisciuzzi, acinneri e arena, ca tutto cum moggiono e fanno anni in rigari, mentre un fumulizzo scuro nesce come si fussi una nuvola ranne e ranni, ancora a chiuppanni, ca si prepara a chioperi. Chi cosa spittacolosa e avvidirsi, non si può cridere davvero. Idro nisceva pazzo pitidda, nisceva. Voleva solo e sempre camminare e chianare e videre e respirare, sentere e tuccare l'Etna, ca diventava quasi univi, una bella signora, ianca ianca, e io ci domannava, per chi? Per chi ha dovuto committere cu tutti pitidda? E qua su risposta gli ho vitti tutto, un'aria agitato da vita so. Chi gioca aveva passato, stava passando, e aveva ancora ha passati pitidda. Pagni amuri contrastato, e il cuore mio si fici nico nico. Vedeva pure la tempesta che l'aveva fare in agliari. Picchi all'assare a idra, pit tutta do famiglia. Picchi era una famiglia di capitani da marina, di baci in figlio, sempre gente di mari. Mai, chissà ciò io, un alpino, o uno che ci piaceva nivi pusciati, o magari fra chi di più carusi, qualcuno che faceva scolatori, o alla fine una semplice passiata di domenica. Mai, mari e navi, solo mari e marinari, e sempre ancora mari. E così, quando Iddo ci disse a soparci che voleva studiare vulcani e terremoti, il terremoto fece succedere il suo parci, l'ammiraglio. Ci mancava picca, che ci veneva pure un corpo unzicco, e ci rispugnio. Non vi dico, e non vi conto, con quello tono di voci, che si poteva scordare. E passò da Banna, diciamo, si è diato assai. Ma siamo giusti. Iddo si poteva aspettare, che il suo figlio si avvisse rizzettato, senza aprire bocca, senza fare nenti, senza scardinare i porti arrumpuri, vici. Io era una carosidda, annucente, che ancora grideva a fati e principessi, re e reggini. Ma io sabbia, che Iddo non voleva, non poteva fare chieda che il suo pace avvisse voluto per Iddo. No, il suo pace non poteva fare sparte di Iddo. E poi mi spartio di Iddo, di mia, di giustizio, da tutti i mari, mu munno, na voda e più sempre. Era una mattinata chiara. Iddo stava passiando sopra la montagna, e io non so come fu, ma mi un pozzo furiare. Era tanto dispirata, che forse manco tagliava o ne metteva i piedi. E ci dicao, cadendo in c'è una fossa funna, un giorno prima, due batteri per l'Ivurno.